Stamattina ragazzi ho bevuto la vodka, scusate se mi sono assentato, ho bevuto la vodka, ho fatto la cazzata, ho bevuto la vodka, il colore è uguale, la boccia di vodka, beviti la vodka, beviti la vodka, la vodka, vodka è succo di pera, vodka è succo d'arancia, Erbo, Tirregna, Corsica, Sardegna, Sicilia, Elba, Tremiti, Tirregna, Mobi, Dic, la Mobi, la Mobi, in Sardegna, vai in Sardegna con 20 euro, ehi, auto speciale, aspetta, è tariffa speciale, 20 euro speciale, ho bevuto la vodka, ho bevuto la vodka, e se fosse acqua, questo è il problema, E se fosse acqua, e se fosse acqua delle cascate, delle cascate delle marmore?